Ehi, ciao Amadeus! Ciao Fiorello! Allora, ci vediamo a Sanremo. Sono felicissimo del vostro invito al Festival di Sanremo e non vedo l'ora di raggiungervi lì e di venire in Italia perché ho scoperto di essere anche di origini italiane, precisamente di Ascoli Piceno e prima ancora Pama. Ciò che mi connette all'Italia, ora lo so per certo, non è soltanto una questione di predilezioni, un legame di sangue. A presto amici! Ciao Amadeus! Ciao Fiorello! Ciao Italia! Il mio sognale, scatenati l'inferno!